Vola da Ziki! Maschera! Wow! Forte! Wow! Adesivi! Wow! Inganerò, Vlabic! Ok! Yuhuuu! La la la! La la la! Vlad, posso farti una foto? Eh? Ok! Ok! Posso farti una foto? Bye, bye! Oh, ciao, ciao! Ta-da! Via! Che c'è? No! No! Cos'è successo? Che cosa? Non sono un elefante? Indossa una maschera, mamma! Che cos'è? Winnie! Oh, no! Oh, no! Mamma, cos'è successo? Sembra un avocado! Non so cosa sia successo, ma che cos'è? Cucumeri! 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 Ora sei bella, mamma! Cosa? Cosa? Oh mio Dio! Oh no! Ehi, Nicky, stai scherzando? Run! Ehi, you! Ah, Nicky, Nicky! Oh no! Aha! Ha ha! Ah! Ah, no! Ha ha ha! Ah ha ha! Ah ha ha! Non so con la ragazza! Cosa è successo? No. Ah ha ha! No! Ah ha ha! Ah ha ha! Grazie a tutti.